Via! Video! Chiara? La prima! Ciao! Devoca! Tutto sulle dei! Ecco cosa succede, affondersi a Capodanno, che vergogna! A lei a Capodanno, lei! A lei a Capodanno, lei a Capodanno! A lei a Capodanno, lei a Capodanno! A lei a Capodanno! Il nostro pozzo deve dire con te! Vai, vai!